ciao raccontare ho così freddo ahahahahah oh dai su, dillo che non ti schifo più la vita a dove vai? quello che non fai più ah? ma vieni pure tu ma fa che? ah riprendi dai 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 non è che dopo non è quello che vuoi? chi era? allora quando vede il sole rientriamo stai andando in cammino lo stesso la musica ahahahahah